E noi abbiamo necessità che gli imprenditori, che coloro che hanno problemi, coloro che sono avvicinati dalla criminalità organizzata parlino, siano disponibili a individuare e a consentire delle indagini. I processi li stiamo facendo, i processi stanno portando anche a condanne importanti a Verona, a Padova e a Venezia. L'appello del procuratore della Repubblica di Venezia Bruno Cherchi segue i 4 arresti, 3 in carcere e 1 ai domiciliari, con l'accusa di estorsione e usura in concorso con metodo mafioso, che chiamano ancora una volta in causa l'organizzazione 'ndranghetista Grande Aracri e il cosiddetto gruppo bolognino. Un'indagine che a Venezia aveva già portato a 116 anni complessivi di condanna per più di 30 indagati processati con rito abbreviato, e a Padova a 77 anni di carcere per il gruppo di testa dell'organizzazione composto da 7 persone. Nell'operazione di Carabinieri e Finanza anche diverse perquisizioni nelle province di Venezia, Treviso, Padova e Vicenza. Le vittime sono imprenditori cui sarebbero stati applicati tassi di interesse anche superiori al 200% all'anno. Purtroppo è la solita emergenza che noi troviamo sempre di più in questa indagine. Si tratta di soggetti imprenditoriali, di imprenditori in crisi, che vengono contattati o contattano direttamente questi elementi della società criminale per ottenere dei finanziamenti. I finanziamenti vengono ottenuti, però poi si apre un sistema di usura che l'imprenditore non riesce più a seguire. E questo è alla luce del sole. Ti lascio immaginare cosa può esserci qua dentro. Quindi sporcizia, problemi di salute, possibili incendi. Trasformare i cantieri abbandonati e degradati di via Sansovina Mestre in alloggi popolari, la proposta avanzata dai consiglieri comunali di opposizione di Verde Progressista. È lo stesso consigliere di municipalità, nonché residente della zona, Luciano Zennaro, a spiegarcene le ragioni. Per ipotizzare di arrivare ad una edilizia popolare, un social housing, in maniera di dare là alla partenza e cominciare a fare pulizia, ricollocare delle abitazioni in stato di degrado, invece di pensare a costruzione di altri mostri nella nostra città. Proposta appena presentata e già celermente cassata. Eppure nell'evoluzione della rigenerazione del pensiero, il consigliere Zennaro, circondato dai rifiuti dei cantieri fantasma oramai dal 2015, ci mostra perché si rende necessario tenere aperta la via del dialogo. Qui sembra impossibile essere a 1 chilometro dal centro, guarda. C'è chi aspetta l'intervento del governo o dei fondi europei, chi del ritorno del turismo di massa e chi invece, per rilanciare il Carnevale di Venezia, chiama a raccolta poeti, sciamani, artisti, artigiani, saltimbanchi e danzatrici per riti propiziatori di rinascita. Prostrato dalla coalta eccezionale del 19 che aveva colpito negozi e magazzini dei mascareri, azzerato dalle limitazioni del Covid, il Carnevale di Venezia le tenta tutte per riconquistare il terreno perduto, e la carica la suonano tra gli altri proprio mascareri come Gualtiero Dall'Osto, tra gli animatori di un noto gruppo di artisti che scendono in campo con una mascherata itinerante che non è uno spettacolo, è una pacifica chiamata alle armi della partecipazione. Abbiamo organizzato dei riti che cercano di ritrovare il significato profondo del Carnevale, quello della partecipazione attiva e non esclusivamente social. Cioè il Carnevale è sempre stato un tempo dedicato è un tempo e uno spazio concesso perché la gente possa esprimersi, possa liberarsi, possa rigenerarsi, e questo è il senso di diventare attori di questo tempo. Grazie soprattutto ai giovani e alle sigle studentesche che si sono messe in gioco in questo modo questa sera per Venezia, per il mondo, per la nostra Ucraina. La voce del patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, si leva per la pace in Ucraina davanti alle oltre 4.000 persone che hanno gremito Piazza San Marco per dire basta alla guerra. Una piazza eccezionalmente concessa dalla prefettura in deroga al regolamento che vieta ogni manifestazione dopo l'assalto al campanile dei Serenissimi più di 25 anni fa.
Ci aspettavamo tante persone, però vedere Piazza San Marco, che normalmente non è accessibile per le manifestazioni così piena, è veramente una boccata di ossigeno in questo contesto. Per noi la soluzione alle guerre è il disarmo. Promossa da collettivi studenteschi, sindacati e associazioni come Emergency e ANPI, la manifestazione ha raggiunto Piazza San Marco partendo da Riva dei Sette Martiri. I conti non tornano. Nel fine settimana di Pasqua avrebbero dormito a Venezia 40.000 persone in più rispetto al numero dei residenti e a quello dei posti letto disponibili nelle strutture ricettive. A far sobbalzare sulla sedia amministrazione e comando della Polizia Municipale sono stati gli strumenti tecnologici della sala di controllo che si trova al Tronchetto. Il sistema aggancia i telefoni cellulari presenti in città e così dà le stime sulle presenze. Tolti i residenti e chi era nelle strutture ufficiali, che devono anche comunicare i dati per calcolare la tassa di soggiorno, alle 4 del mattino c'erano dunque 40.000 persone in più. Un margine di errore c'è, ma non così ampio. Potevano esserci anche quelli ospitati da amici e parenti, certo, ma 40.000 è pur sempre un numero molto alto. E così ecco la necessità di approfondire. Ora scatteranno controlli su strutture e telefoni, perché l'altro dato che emerge è che rispetto al periodo pre-pandemia le strutture ufficiali sono diminuite, quasi dimezzate a causa della crisi, e quindi la mappa è completamente da rifare. Resta l'enorme punto interrogativo su questi 40.000 letti, sui quali anche Guardia di Finanza e Questura vogliono vederci chiaro. Sul luogo della violenta rapina ancora visibili le tracce di sangue del commerciante bengalese 41enne accoltellato al naso e vicino all'occhio destro da un nigeriano nel corso dell'aggressione nel suo centro di assistenza fiscale, oggi chiuso. Il fatto ieri sera dopo le 20 a Mestre, in via Piave, come racconta uno dei commercianti della zona che aveva visto l'aggredito uscire dal suo locale poco prima della rapina. Io ero in bar, lui era appena uscito dal bar per rientrare al lavoro. È un nordafricano, sembrerebbe che precedentemente aveva rubato il telefono a lui. Dice se vuole avere il suo telefono indietro deve dargli 200 euro. Lui a quel punto risponde di no e l'altro tira fuori il coltello e lo accoltella sul sopracciglio. Fortunatamente a bloccare il nigeriano e a soccorrere l'aggredito alcuni suoi connazionali che si trovavano all'interno del suo CAF, racconta oggi il cugino del bengalese. Meno male se altri 3-4 bangla era dentro, per quello loro era subito già... L'hanno cercato? Sì, ha cercato di quello nero. E poi è scappato? Quasi 10 minuti dopo è scappato. Ha chiamato polizia, è arrivato tutta gente, anche se telecamera di qua. Guardato, ha aiutato tutti, però già meno male dentro se altri 5-6 bangalesi. Ha aiutato loro, per quello... Ma c'erano anche i suoi figli, i suoi bambini con lui? Sono arrivato dopo. E l'hanno visto in quelle condizioni? L'hanno visto ferito? Sì, visto perché tutto era sangue, tutto, anche naso. Siamo accorti questa mattina, quando abbiamo riaperto la chiesa, che c'era questo sfregio sul muro del Redentore. Un'enorme chiazza rosa deturpa la facciata della chiesa del Santissimo Redentore alla Giudecca. I vandali hanno colpito uno dei simboli della storia di Venezia. Sullo sfondo rosa, scritte incomprensibili con uno spray nero che ricordano a prima vista un'equazione matematica. L'azione dei vandali non si è svolta in un luogo nascosto. La chiesa di notte è illuminata e si affaccia sul canale della Giudecca fronteggiando le zattere. A pochi passi c'è anche un imbarcadero servito dalle linee notturne. Ovviamente i passaggi di Vaporetto sono diradati rispetto al giorno, circa uno ogni 20 minuti, e c'è un buco di 40 minuti tra le 2.39 e le 3.19. L'area è videosorvegliata, proprio nell'angolo, lì dove c'è l'angolo del teatro, c'è la videosorveglianza e quindi ci affideremo anche a quelle immagini lì. E cosa prova oggi? Cosa hanno provato anche i suoi confratelli quando hanno visto questo sfregio? Poi ci dispiace davvero molto perché se anche un senso poteva esserci per qualche messaggio non saprei. Dispiace anche molto ai giudecchini, le persone che vedevo passare stamattina erano davvero dispiaciute perché questo è un po' un simbolo anche della nostra isola, della nostra Venezia, e vederlo trattato così è una cosa che rincresce molto, fa riflettere. Dall'anno prossimo, per accedere a Venezia sarà necessario pagare un contributo d'accesso. Il provvedimento si inquadra nel sistema con cui il Comune intende regolare i flussi turistici in città.
Il contributo sarà applicato in via alternativa all'imposta di soggiorno e quindi alle sole persone che non pernottano a Venezia. La data è stabilita, 16 gennaio 2023, le modalità sono state stabilite, le esclusioni anche, e quindi si parte con grande umiltà, con la certezza che sarà un sistema sicuramente complesso, sicuramente impegnativo da gestire, sicuramente innovativo, sicuramente pionieristico. Le prossime tappe sono l'approvazione da parte del Consiglio Comunale e in settembre la delibera di giunta che stabilisce le soglie a cui sono poi agganciate appunto le tariffe che vanno dai 3 ai 10 euro come da regolamento approvato ieri. Il Comune sta anche pensando di fissare un limite di capienza della città, che non significa chiusura. Venezia resterà sempre aperta, ma superata una certa soglia di presenze che potranno essere diversificate nel corso dell'anno, si pagherà un contributo più alto. Dai 20 centesimi a metro cubo per il prezzo del gas pagati a settembre 2021 ai 3 euro a metro cubo, a cui si è schizzati in questi giorni meno di un anno dopo. Un aumento esponenziale dei costi delle bollette che sta mettendo in crisi le famiglie, ma anche fornaci e aziende in tutte le vetrerie di Murano, l'isola del vetro in Laguna, per antonomasia. In tanti, se non ci sarà un repentino cambio di rotta con un abbassamento dei prezzi, non apriranno più la produzione artigianale e terranno spenti i forni da settembre. Lo dice chiaramente il presidente del consorzio Promovetro Murano, Luciano Gambaro. In questi giorni abbiamo avuto punte addirittura giornaliere del gas a metro cubo a 3 euro, cioè una cosa spaventosa e pazzesca. Questo veramente ci sta mettendo in discussione la riapertura dei forni, la riapertura delle nostre attività, anche a fronte del fatto che tutto sommato dal punto di vista degli ordinativi nell'ultimo periodo, negli ultimi anni, si era un momento in crescita dopo i problemi che erano subentrati con la pandemia. Così, proprio quando le commesse parevano riprese, i prezzi alle stelle delle bollette mettono in dubbio che il gioco ne valga davvero la candela. L'assurdità è avere lavoro in casa e non poter prevedere di svolgerlo, di farlo, e quindi anche un doppio danno. È arrivata la mostra del cinema e a Venezia insieme ai suoi genitori. Rocío Muñoz Morales, madrina della 79esima Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica di Venezia, si presenta così al suo pubblico all'Excelsior, semplice, sorridente e affabile, e incanta già il festival. Ho delle sensazioni bellissime, delle vibrazioni bellissime. Credo che sarà una grandissima mostra. C'è una sensazione di rinascita, di liberazione, di voler anche essere travolti da questa biennale. Ci svegli un piccolo segreto: domani come condurrai, quale sarà il tuo discorso? Il discorso parlerà sicuramente di quanto sia il cinema importante per tutti noi, le nostre storie, le nostre emozioni, le nostre sensazioni sono importanti per il cinema, perché il cinema vive di quello, no? Dallo sbarco a Lampedusa, appena eletto nel 2013, ai viaggi recenti in Canada e a Malta. Il regista italiano Gianfranco Rosi porta a Venezia fuori concorso il suo film In viaggio, che racconta i 237 viaggi di Papa Francesco in 53 paesi. Rosi arriva alla Mostra di Venezia che nel 2013 lo ha consacrato con il Leone d'Oro a Sacro Ra. La scommessa e la sfida di questo film era trasformare centinaia e centinaia di ore di materiale d'archivio in un film girato con l'idea di essere materiale di reportage, di dirette televisive, quindi trasformare questo materiale, questa testimonianza che segue il Papa in un film che avesse un linguaggio narrativo di cinema. Nell'osservare il pontefice che guarda il mondo, Rosi imposta un dialogo a distanza tra il flusso dell'archivio e i viaggi pastorali, le immagini del suo cinema, l'attualità e la storia recente. Il film è una specie di sbobinamento dell'enciclica del Papa che io non avevo letto e ho scoperto mano a mano. Ricordo quando feci vedere per la prima volta delle persone esterne al film che conoscevano più il mondo della Chiesa, erano rimasti sorpresi da come il film era preciso nella scelta di alcuni argomenti, perché io non avevo molta frequentazione con quei temi. I
Ponte della Libertà, un'infrastruttura costruita a metà anni 30, quando in tutta Italia circolavano meno di 140.000 automobili e inevitabilmente al collasso dalle prime ore del mattino. A mezzogiorno dalla stazione ferroviaria continuano ad uscire centinaia di persone al minuto. È il modello Venezia, capitale mondiale del turismo di massa. Nel Ponte dei Santi 450.000 persone stipate nei pochi chilometri quadrati di una città in cui sopravvivono meno di 50.000 abitanti, ma prosperano centinaia di alberghi e migliaia di locazioni turistiche. Serpentoni infiniti si snodano in attesa dei vaporetti. Da quanto siete in fila qui? Un pochino. Un'ora di fila sta facendo? Sì. 1 hour and a half. 1 hour and a half, un'ora e mezza. Yeah. Nel frattempo una folla fittissima si incanala in un flusso continuo, interminabile lungo le principali direttive che conducono a Rialto e San Marco. Questa è lista di Spagna per chi non ha la pazienza di attendere per un'ora e mezza, di prendere un vaporetto affollatissimo, il primo tratto di strada da percorrere per cercare di arrivare al centro di Venezia. Quelli del Ponte dei Santi sono numeri da record, alle decine di migliaia di pernottamenti in strutture che hanno soppiantato case ed edifici pubblici e che a seconda dei casi si chiamano alberghi, locanda, resort, foresteria, bed and breakfast. Si aggiunge il turismo pendolare, quello di giornata. Da dove viene? Terraferma, Milano. Lecco. Treviso. Delle Marche. Monza. Padova. Di dov'è, scusi? Siamo di corsa in questo momento, ringrazio. Il residente è l'unico di corsa. Altrove l'incolonnamento e la coda sono la costante. Si tratti di entrare nella Basilica di San Marco o nel Bacaro, che promette d'essere assolutamente tipico e frequentato da autentici veneziani, dove invece si trovano inevitabilmente solo altri turisti. Finché le strade mantengono una certa larghezza ancora si riesce a camminare, seppur lentamente. Poi naturalmente quando le cale iniziano a farsi più strette vengono messe in dubbio anche le leggi della fisica, a partire da quella sull'incompenetrabilità dei corpi. Per Venezia è una cosa unica, cioè è una cosa indispensabile. Sollevati i veneziani che si sono potuti risvegliare solo bagnati dalla pioggia e non sommersi dall'acqua. Il Mose ha superato il test più significativo, proteggendo la città dall'acqua alta che ha toccato i 173 centimetri. Senza le barriere Venezia avrebbe affrontato la terza marea della storia, dopo i 194 centimetri del 66 e i 187 del 2019, come ha evidenziato anche il ministro Salvini. Se non ci fossero le barriere del Mose, ci sarebbe Venezia sommersa in maniera catastrofica, quindi un'opera di ingegneria straordinaria che ho avuto l'onore di visitare sabato, che sta salvando un patrimonio dell'umanità. La piazza San Marco è senza acqua alta, ancora una volta il Mose ha funzionato, la città resta all'asciutto se non fosse per la pioggia, per l'appunto, quindi la città di Venezia può guardare al futuro con più speranza grazie a quest'opera e grazie anche a tutte le opere che, come quella della Basilica che è stata inaugurata sabato scorso, che stanno salvando la città di Venezia. Il maltempo però non ha risparmiato la città, investita da raffiche di vento fortissime e dalla pioggia battente. Il vento ci sta davvero spostando, è un vento fortissimo, quindi anche per questo si vedono pochissime persone camminare. Ombrelli divelti ovunque. Nella zona di Piazzale Roma le raffiche hanno anche sradicato un albero, nessuno è rimasto ferito. Ho chiesto anche oggi al governatore Luca Zaia di proclamare lo stato di emergenza, anche per vedere riconosciuti in futuro i danni a questi tantissimi imprenditori balneari che sono stati colpiti a Sottomarina e Isola Verde. Se il Mose ha protetto Venezia dall'acqua alta, il maltempo ha colpito pesantemente il litorale. Da Sottomarina, dove la potenza del mare ha superato le dighe invadendo le spiagge, per cui il sindaco ha chiesto ausilio alla protezione civile di Cona e Cavarzere, a Jesolo, danneggiando ancora una volta il territorio e gli stabilimenti. Colpito anche il lido di Venezia. La spiaggia delle Quattro Fontane, non lontana dall'Excelsior, è stata praticamente mangiata dal mare. Fare una stima dei danni lo vedremo nei prossimi giorni, ma sicuramente è stato smarrito molto materiale sabbioso e in alcuni casi abbiamo avuto anche della penetrazione dell'acqua all'interno dei centri abitati, quindi sicuramente è una situazione molto grave. È evidente che siamo ancora qui per l'ennesima volta a parlare di queste problematiche e è arrivato il momento di intervenire, non è più procrastinabile. Dopo l'ondata
L'ondata di maltempo che nei giorni scorsi ha investito anche il nostro territorio, devastando il litorale, in particolare la zona di Sottomarina e Isola Verde, più di qualcuno ha pensato che il sollevamento del Mose, con un'alta marea importante come quella di 173 centimetri, abbia potuto creare un effetto risacca, con la conseguenza che questa volta ad avere la peggio sono state proprio le spiagge, mentre Venezia e Chioggia sono state protette dall'acqua alta. Di diversa opinione il professore emerito Luigi Dal Paos, uno dei più esperti di idraulica contemporanei e della laguna, con le sue specificità. Il Mose rispetto a questo problema è come una pulce a par d'un elefante, avrebbe detto Sabbadino. Ha i suoi problemi sui quali spesso si sorvola, o meglio quasi sempre si sorvola, ma direi che attribuirgli colpe in questo senso è fortemente sbagliato. Comunità sotto shock San Stino di Livenza all'indomani dell'omicidio avvenuto in questo appartamento in Corso del Donatore, dove Giuseppe Pitteri ha ucciso la compagna Cinzia Luison, poi ha chiamato i carabinieri dicendo quello che aveva fatto. Una violenza inaudita l'hanno definita gli inquirenti, scatenata forse da una rabbia che Pitteri, detto Walter, covava da tempo nei confronti della compagna sessantenne Cinzia con cui viveva. Il 65enne aveva un amministratore di sostegno assegnatogli per problemi legati alla gestione del denaro. Secondo alcune voci sembra che fosse ludopatico. Da qui potrebbe essersi scatenata la furia che l'ha portato a colpire Cinzia alla testa, fracassandogliela in più punti, fratturandole anche la mandibola. Ai carabinieri ha parlato di 2-3 colpi di bottiglia, ma secondo gli investigatori sarebbero di più e forse con più di un oggetto, ma sarà l'autopsia a stabilirlo con certezza. Quando i carabinieri sono arrivati, lui aveva gli schizzi di sangue sui pantaloni. La donna era sul pavimento, vestita in una pozza di sangue. Doveva tornare al lavoro dopo la pausa pranzo. Una tragedia alla quale si è trovata di fronte la figlia 22enne della coppia. La sorella 26enne vive con la nonna, che rientrando a casa ha trovato il corpo della mamma senza vita. Sconvolta ha iniziato a gridare ed è stato il vicino a soccorrerla, oggi ancora molto scosso. Io non posso scendere perché sono un po' ancora scioccato. Una coppia all'apparenza normale, sembra che prima di ieri non ci fossero stati episodi di violenza, ma secondo le prime indagini i rapporti tra i due erano freddi da tempo. Lui, ex autista mestrino a CTV, oggi in pensione, lei parrucchiera di successo con un negozio a Blessaglia di Pramaggiore insieme alla sorella. Non ce l'ha fatta Paolo Marangoni, il pensionato 67enne, colpito con un pugno sabato sera in via Alga Sottomarina, mentre usciva dall'abitazione dell'amica Daniela per andare a mangiare una pizza insieme. Ha urtato il braccio di Andrea Morana, 26enne pregiudicato, per poter passare, scatenando però la sua furia. Lui l'ha inseguito pretendendo le scuse. Un amico ha anche provato a trattenerlo, ma alla fine è riuscito a colpire Marangon con un pugno, facendogli sbattere la testa a terra. Una caduta fatale. Paolo aveva gli occhi fissi e immobili, ha dichiarato l'amica, mentre provava a praticargli il massaggio cardiaco e perdeva sangue dalla testa, mentre Morana, racconta ancora la donna, saltellava lì intorno e minacciava di non chiamare i carabinieri, altrimenti l'avrei pagata. Di lì a poco Marangone è stato portato all'ospedale, poi trasferito a Mestre, dove si è spento a distanza di poche ore. Con la sua morte il fascicolo a carico di Morana, non ancora fermato, si aggrava passando dalle lesioni gravi all'omicidio preterintenzionale. Una vicenda che pesa come un macigno in città, un gesto che non trova commento, ha detto il sindaco Armelao, che ha deciso di proclamare il lutto cittadino nel giorno del funerale di Paolo per dimostrare la vicinanza dell'amministrazione della comunità. Il sindaco promette anche una valutazione insieme agli uffici comunali sul contesto nel quale è avvenuta la tragedia. Quel condominio credo abbia bisogno anche, insomma, di una ristrutturazione anche totale. Bentrovati al meteo. Dopo un inizio d'anno con l'anticiclone, la pressione atmosferica cala, il tempo rimane tutto sommato buono. Il dettaglio di lunedì 2 gennaio. Sul Veneto prevalenza di nubi basse con foschie e nebbie, specie nelle ore più fredde, in pianura e nei fondovalle prealpini. Maggiori schiarite invece saranno possibili in montagna.
Temperature stazionarie minime tra 5 e 8 gradi, massime invece comprese tra i 7 e gli 11 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso cielo coperto con foschie inizialmente, sarà decisamente grigio con isolati piovaschi nel pomeriggio. Temperature minime tra 7 e 9 gradi, massime sui 10-11 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove sarà per lo più nuvoloso, anche se tratti più soleggiati saranno possibili nelle ore centrali e in quota. Temperature minime intorno a 0-3 gradi, massime sui 5-12 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci.